I buoni propositi, si sa, sono difficili da mantenere e come le nuvole vanno e vengono. Nel frattempo i giorni passano, lenti o veloci a modo loro, e questa primavera è sempre più strana. Hiro? Mmm, mi senti Hiro? Hippo, che succede? Perché Hiro non risponde? Lascialo perdere, Bue, da quando ha la barba il grande guerriero non gioca più. Sicuro che vogliamo parlare di peli, Hippo? Trovato! Giochiamo al barbiere. Chi torna come prima ha vinto. E come dovremmo fare, secondo te? Genio! Adesso vi faccio vedere. Ci sono tanti modi. Io, per esempio, me li mangio. Gnam, gnam! Ecco, vedete? Gnam, gnam, slurp! Che buoni! Gnam, gnam! Hiro, lo sta facendo davvero! Che succede qui? Ciao! Ciao! Ciao, io sono Hiro. È un bel nome, sai? Loro sono Bue e Ippo. Sì, adesso me lo dici come mai siete così separati. Perché abbiamo letto il cartello e poi non abbiamo più visto nessuno. È da tanto che siamo soli. E poi, grande testa là fuori. Chi? Là fuori? Ci ha detto che stanno tutti male e non ci può venire a trovare più nessuno. E allora noi... Noi... Lo so, Hiro. È stata dura anche per noi. Ma ora stiamo bene e... Oggi il museo riapre. Davvero? Ehi, le sale sono illuminate! C'è gente! Bue! Aspetta un po', Ippo. Che c'è? Non puoi mica andare in giro conciato così. Vieni che ti do una sistemata ai capelli. No! Non ti avvicinare! Dai! No! Aiuto, Hiro! No! Il tuo amico ti aspetta? Io adesso vado. Ci sono già tante persone giù che aspettano. Salgo da voi tra dieci minuti con tanti bibbi e li porto qui. Voi... Voi tornate come prima, ok? No, no! Aspetta! Dai! Ok. Buè? Sì? Stai zitto! Arrivano ragazzi! Dobbiamo andare! Noi facciamo i conti dopo, Bue! Gulp! Aspettate! Prima di muoverci voglio che facciamo un patto. Promettiamo di non dimenticare mai quanto ci sono mancate le persone che di solito ci ronzano intorno. Tutti quanti, ok? Promettiamo! Al lavoro allora! Forza! Dai! Fermo lì, Bue! Pianino, eh! Psss! Chiro! Psss! Chiro! Che c'è, Bue? Quanti? Quanti sono, Chiro? È bellissimo! Finitela voi due! Ci faremo scoprire! Ma... Dite, dite che sarà così tutto il giorno! Sì, sì! E domani, Chiro? Anche di più! E... Bue! Sì, Ippo! Sta un po' zitto! Ci stanno guardando tutti! Ci stanno guardando tutti!